Sinistra 4 meno meno qua Sinistra 4 meno meno 50 Destra 4 meno stretto Destra 4 50 Alla raica Sinistra 4 meno 50 Destra 4 meno breve In destra 4 meno dopo il botte Accendo sinistro Accendo sinistro alla roccia Destra 6 Sinistra 5 Alla rai sinistra 4 più In destra Accendo sinistro 50 Destra 4 più Alla casa sinistra 5 meno Accendo destra vai 100 Sinistra 5 più giusta Dosso 50 Destra 4 più Al cartello Sinistra 5 Per sinistra 5 meno meno stringe breve 100 Accendo sinistro breve In destra 6 Dosso 80 Sinistra 4 meno giusta breve Per accendo Per accendo Destro In sinistro In destra 6 Sudo Giusto Taglia In accendo sinistro Per destra 4 meno al botte Per sinistra 4 meno meno sale 100 Destra 5 meno Sinistra 4 più Accendo destra Accendo destra Taglia Accendo sinistro 50 Sinistra 4 su video In destra 4 meno 50 Sinistra 3 più Per destra 4 meno Sinistra 4 meno meno sale 50 Tornante destro Tornante destro Tornante sinistro 50 Tornante destro 100 Accendo sinistro al verde 34 meno Destra 4 meno Destra 4 meno In accendo sinistro In accendo sinistro Sudosso per destra 5 In accendo sinistro lungo al secondo terra pieno 20 Destra 4 meno In accendo sinistro per destra 4 meno meno In accendo sinistro per destra 4 meno 50 Accendo destra 4 meno 80 Accendo sinistro in destra 4 meno meno Sale Andiamo all'inversione In sinistra 4 50 Allo stop Inversione destra 100 Al caritello Al caritello Destra 5 100 Accendo destra Accendo sinistro 30 Al caritello Destra 4 In accendo sinistro In accendo destra 30 Sinistra 5 Dosso In accendo destro E sinistro In destra 4 meno meno Veloce In sinistra 4 più Accendo destro lungo In sinistra 6 In destra 4 meno Al terapieno Al terapieno Sinistra 4 meno Breve Apre lunga 50 Destra 5 meno meno Lunga In accendo sinistro Accendo destro In sinistra 5 50 Sinistra 4 Sudosso Viscido 100 Dopo il ponte Destra 4 più Veloce Taglia Al rosso Accendo Sinistro Subito destra 4 meno meno Accendo sinistro In accendo sinistro In accendo sinistro Subito 30 Sinistra 4 più 100 Al verde Sinistra 6 Breve Accendo sinistro Lungo Accendo sinistro Stretto 80 Sinistra 4 meno meno Breve Destra 4 Lunga Al balo Sinistra 4 più Dosso Dosso vai Su a 100 Sinistro Scende Sinistra 5 meno meno Per destra 4 meno 100 Dosso 50 Sinistra 6 Al rosso Sinistra 5 meno meno Per destra 4 meno In sinistra 6 In sinistra 6 Dosso Stai A sinistra 30 Destra 4 meno meno Torna In accendo Destro 80 Sinistra 4 meno meno Veloce Breve In destra 100 Al verde Accendo Sinistro In destra Giusta In accendo Sinistro Alle petulle Sinistra 4 meno Per destra 4 meno Gira 80 Sinistra 6 50 Alle petulle Sinistra 4 più 80 Sinistra 4 meno Giusta 30 Destra 4 meno meno 50 Destra 4 In accendo Sinistro 100 Al terapieno Destra 4 meno Giusta breve In sinistra 4 Vai In accendo Destro 50 Destra 6 In sinistra 5 meno Serie di accenni Al rosso Accendo Accendo Destro giusto Che è laggiù in fondo Dove c'è il petulciato Destro giusto Sinistra 6 Sinistra 5 più In destra 100 Al rosso Destra 5 meno meno In accendo Sinistro In accendo Sinistro 80 La riviera Tornante Tornante Destro 50 Tornante Sinistro Apre Per sinistra 5 In accendo Destro In accendo Sinistro giusto Apre 50 Dosso In destra 4 più 50 Destra 4 meno 80 Al palo Sinistra 5 meno meno 100 Destra 4 meno Giusta In accendo Sinistro 100 Le case Tornate Destro In sinistra 4 meno Apre 50 50 Destra 4 più In sinistra 5 All'albero Sinistra 4 In destra 5 lunga 5 lunga 100 Dosso 100 Sinistra 4 meno Meno Tarda Al cartello In sinistra 4 Più No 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 In sinistra 6 Giusto 100 100 Destra 100 Destra 4 Apre Vai 100 Sinistra 5 meno Occhio qua E boh Mamma mia Il cartello Outro No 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 Grazie a tutti.